Amici della Wii Sport, ben ritrovati, siamo allo stadio Franco Scoglio pronti a raccontarvi del quarto turno del campionato di Serie D. Il Città di Messina affronta il Portici, entrambe le formazioni sono appaiate a quota un punto in classifica, sconfitte rispettivamente contro la Nocerina e contro il Gela. Nell'ultimo turno i ragazzi di Giuseppe Furnari, ancora squalificato, si disegnano col 3-5-2 sul rettangolo verde. All'esordio assoluto il difensore Thomas Berra sulla linea difensiva in avanti, prima da titolare per Santi Enrico Di Vincenzo, classe 2000. Il Portici dell'allenatore Mauro Chianese si affida in avanti alla freschezza del numero 10 Honda, supportato da D'Angelo e Fellega. Maglia bianca, inserti giallorossi per il Città di Messina, total blu invece per il Portici. Siamo al fischio d'inizio. Dà il via alle ostilità il Città di Messina che attacca da destra verso sinistra, viceversa il Portici subito a fondo per gli ospiti con lo scambio sulla destra che va a liberare Fellega. Il suo tentativo però è sballato e finisce sul fondo. Amella non ha problemi in questo caso, il Città di Messina prova a spingere al 23esimo, Fofana supera il diretto avversario, mette il pallone dentro, pasticcerà un po' la difesa del Portici e allora ne approfitta Santi Enrico Di Vincenzo che trova il gol del vantaggio del Città di Messina, la prima gioia in Serie D per il giovanissimo attaccante della formazione giallorossa che sblocca il risultato in un match cruciale per la stagione del Città di Messina. Il numero 9 oggi preferito a Luifa Calesio, Calcagno ancora in avanti per Feolasier, ottimo lo spunto di Santi Enrico Di Vincenzo che qui resiste a una carica, prova a saltare l'avversario, va con la puntina di destro, pallone tra le braccia di Marone. Attivo anche il Portici dall'altra parte, il pallone dentro qui con la mano, palesemente Honda, non ravvisato dal direttore di gara Bordin della sezione di Bassano del Grappo. Ci prova ancora il Portici, qui il pallone viene recuperato da Honda che va a saltare un avversario, salta anche Calcagno, va col mancino Honda, palo clamoroso per il Portici a un passo dal gol dell'1-1, la formazione di mister Mauro Chianese. Solo il legno a negare la gioia del gol al numero 10 Honda. Ci riproverà poco dopo il Città di Messina, recupera però il pallone il Portici. Dopo un disimpegno errato da parte di Ferraù, la sfera arriva sulla sinistra, entra in area di rigore, viene steso così da Thomas Berra, il giocatore del Portici, e allora per il direttore di gara Bordin è calcio di rigore più che generosa la decisione da parte del direttore di gara. In questo caso non sembra da sanzionare l'intervento di Berra, arriva il gol dell'1-1 del Portici e lo segna Capitan Sorrentino che spiazza nettamente Amella. E allo scadere del primo tempo riconsegna il pareggio alla gara, fischia due volte Bordin e manda le due squadre al riposo. Al gol al 23esimo da parte di Santi Enrico Di Vincenzo ha risposto Sorrentino sul calcio di rigore, palla dentro di Cardia, Feolasier con il velo, ancora Di Vincenzo rimpallato dalla difesa del Portici. È il più attivo dei giallorossi, il numero 9, c'è ancora un calcio d'angolo, Calcagno ancora per Di Vincenzo che va a spizzare, Fragapane prova la girata, manda però alto sopra la traversa, il Città di Messina sembra provarci, arriva però la doccia fredda, rimessa laterale, D'Angelo mette il pallone all'indietro per Sorrentino, non esce Trevisan dai blocchi e arriva il gol dell'1-2, Portici ancora in rete con il proprio capitano, il numero 7 Sorrentino fa la voce grossa nel deserto dello stadio San Filippo. Prova con i cambi a squadersi il Città di Messina, entrano Graziano e Cangemi sul terreno di gioco poco dopo e anche la volta di Cannino per l'infortunato Fofana e ancora il Portici però a spingere palla all'indietro per il tentativo dalla distanza. Qui è bravo invece Amella a intervenire, l'azione prosegue, ancora tra i piedi di Fellega la sfera, il cross sul secondo palo. Amella ci deve mettere di reazione la manona per sventare il tentativo del possibile 3-1 del Portici. Il Città di Messina sembra essersi rintanato nella propria metà campo. Ancora un cambio per la formazione giallorossa con Galesio che va a rilevare Bombara. Arriva il colpo del KO poco dopo, qui incertissimo Amella sul tentativo da parte di Sorrentino e tripletta, tripudio per il giocatore del Portici che consegna il doppio vantaggio ai suoi. Potrebbe riaprirla subito il Città di Messina qui con Galesio che mette dentro per la corrente Cannino, si divora l'occasione del possibile 2-3 un minuto dopo il gol del 3-1 del Portici. Cannino ha avuto l'occasione ghiotta di riaprire il match, entra anche Bonamonte per Feolasier, scampoli di partita per l'ex Camaro. Portici adesso che continua a spingere con Coratella che impegna Amella, finirà così la partita, triplice fischio al Franco Scoglio e crisi nera per il Città di Messina, la terza sconfitta consecutiva in 4 giornate, un punto in classifica, fanalino di coda, il Portici si rialza. Amici della Wii Sport, un cordiale saluto da Antonio Caroè che vi rimanda alla prossima.